che scampava un maestro di sapienza, scrivia poemi e cercava la verità. Empidocoli era lo sonnomo, curava i malati, consigliava la gente e definia con una via nudo. Non cercava ricchezze, ma campava senza mancare. Non cercava potere, ma lo popolo la scurtava. Chi duca e dodicia valea più di loro. Quando la peste arrivava a Selinunte, la gente morì ogni giorno, l'acqua era lourda e infetta, i campi si seccarono e lo paese oramai aspettava la fine. Dopo l'Italia la terra e capì unni nascia lo male, feci giungere due sciumi e l'acqua tornò pura. I campi rifiorero, le case si inchiru di voci, la morte si firmò e lo paese tornò a vivere. Paese in paese corria la notizia, Empidocoli salvò Selinunte. C'era chi ci vasava le mani, chi portava pani e vino e chi abbassava lo capo quando passava. Ma io sapeva che non era magia, era sapienza. Ma quando tutti cominciarono a chiamare lo divino, pure Iddu cominciò a dubitare. Se tutto lo popolo mi vidi più di nuovo, come faccio a non ci credere? Se tutti mi chiamano divino, non mi finisce la verità. Suo padre Mettoni ci si mise davanti, figlio, lo fuoco di l'Etna non dona risposte, torna con mia. Empidocoli scuzzolò la testa, se la verità si trova sopra da montagna. Io c'aio a ieri, attraversavo la Sicilia, i viandanti ci domandavano, ne vai verso l'Etna. Qualcheduno lo sigillo, ma quando vettero lo fuoco, la lava e la montagna che tremava, tornarono a reri. Empidocoli continuò solo. Arriva dalla vucca più alta e grande, senza incertare un momento, sitta un talabisso. Quando spuntò l'alba, sopra la ceneri, i viandanti trovarono solo un sandalo di bronzo. Di Empidocoli non tu sa più niente, Homo sapienti, Homo Dio. Anche lo più grande tra l'uomini resta sempre un uomo. Quando l'orgoglio supera la sapienza, pure i giganti cadono. Empidocoli